Erano ancora al lavoro questa mattina 4 squadre di vigili del fuoco da Treviso e Castelfranco Veneto, i volontari della protezione civile e la polizia locale in un'azienda agricola di via Zeriolo a Scandolara, Zerobranco. Sono andate a fuoco 150 rotoballe. Le fiamme sono divampate in poco tempo in questa zona antistante la stalla con una cinquantina di bovini che fortunatamente non sono stati coinvolti nell'incendio. A dare l'allarme ieri sera uno dei 2 fratelli che gestiscono da anni l'azienda agricola. Perché non è una roba che sia così semplice da Sul posto, poco dopo l'arrivo delle prime squadre di pompieri, anche il sindaco di Zerobranco, Luca Durighetto. Situazioni del genere sono assolutamente critiche perché si tratta di un carico incendiario molto elevato e soprattutto di un incendio che non si riesce a spegnere in breve tempo, tant'è che, ripeto, da ieri sera alle 8 siamo ancora qua a cercare di mantenere e di controllare il focolaio. L'area è stata messa in sicurezza, le operazioni di spegnimento sono proseguite per tutta la giornata, nessun pericolo per la qualità dell'aria, ha confermato il sindaco. Diciamo che la situazione è stata subito messa in sicurezza, quindi anche rispetto al fumo o alla qualità dell'aria non ci sono state per ora segnalazioni particolari. Diciamo che la presenza dei vigili del fuoco, della protezione civile e poi anche della polizia locale che è qui con me ha aiutato a mantenere, diciamo, una situazione di ordine pubblico, ma soprattutto di messa in sicurezza di tutta l'area. Le cause dell'incendio sono al vaglio, non si esclude l'autocombustione ma nemmeno la matrice dolosa. Sono in corso indagini da parte dei carabinieri.